Qui non arriva il tuo canto. Forse per effetto di nuovi climi o di troppo fitte pareti. Dicono che è ancora inverno e che te ne stai nel bosco assediato da compagni e da un silenzio nudo. Si scorge qualche piuma, brevi lampi neri. In questa città erbosa di grattacieli di rami e architetture di foglie la moltitudine ti annoia. Ti fa considerare di essere solo uno tra i tanti. L'uguaglianza avvilente ti spegne la voce. Dicono che ancora è inverno e le stagioni sono sempre le stesse. Tu aspetti la dimensione duale di accoppiamenti e cove che ti rifà individuo. Nell'amore sai chi sei e ricomincia il canto. Nell'amore sai chi sei e ricomincia il canto.